E ora il nodo dei rincari dei pedaggi autostradali. Oggi è intervenuto il capogruppo della Lega Nord in Regione, Federico Caner, lanciando l'idea di una sorta di vignetta elettronica. Una vignetta sul modello austriaco e sloveno, non un adesivo, ma un dispositivo elettronico tipo il Telepass con uno sconto ai veneti. È la proposta lanciata dal capogruppo della Lega Nord in Consiglio regionale, il trevigiano Federico Caner, sulla scia dell'idea avanzata dal governatore Luca Zaia. Caner è tornato sulla questione del rincaro dei pedaggi lungo le autostrade venete, proponendo un sistema attuabile solamente se Roma, dice, si assumesse la responsabilità di parte dei costi del passante, quelli che avrebbero determinato l'applicazione dei pesanti aumenti da parte di CAV. La vignetta elettronica, aggiunge Caner, annullerebbe code e rallentamenti e si potrebbe acquistare sotto forma di abbonamento per il transito giornaliero, settimanale, mensile o annuale. La palla, dice, ora passa al ministro Lupi, che ha il compito di pareggiare le attuali disparità tra la gestione oculata e virtuosa delle autostrade del nord e quella allegra del meridione, dove le autostrade non si pagano ed è anzi lo Stato a ripianare i buchi delle società di gestione. In fondo, conclude Caner, con quel che paga il Veneto al paese, Roma potrebbe pure decidere di saldare una parte del costo del passante, rendendo così possibile un sistema di sconti mirati ai residenti. E ora a Treviso, con l'occupazione dell'ex Filt, vertice in prefettura questa mattina per decidere il da farsi. Il prefetto